Ho visto un re che piangeva seduto sulla sella Piangeva tante lacrime e bagnava anche il cavallo E povera che cavallo è l'imperatore che gli ha portato via Un bel castello di 32 che lui c'era E povera che cavallo è l'imperatore che gli ha portato via E povera che cavallo è l'imperatore che gli ha portato via La casa, il cavallo, il teatro, la stampa e le catà Il fiorì, la scatta di cacca E gli iscriviti il tono La mamma moglie Un figlio militare E gli hanno ammazzato anche il maiale Poet uscè Nel senso del maiale Ma lui no Lui non piangeva Ma anzi E un ridacchio Ahahahahah Ma scena Ma No Il fatto è Che noi viviamo E sempre allegri bisogna stare, che il nostro piangere fa male al re, fa male al ricco e al cardinale, diventano tristi se noi piangiamo. E sempre allegri bisogna stare, che il nostro piangere fa male al re, fa male al ricco e al cardinale, diventano tristi se noi piangiamo.